il gatto il gallo e la volpe c'era una volta un vecchio che aveva un gatto e un gallo il vecchio se ne andò nel bosco a lavorare il gatto gli portò da mangiare mentre il gallo fu lasciato a far la guardia alla casa in quel momento arrivò una volpe chiccherichì galletto cresta d'oro graziosetto mostrati fatti a mirare ti darò dei piselli da mangiare così cantava la volpe seduta sotto la finestra il gallo aprì la finestra e mise fuori la testina per vedere chi cantasse la volpe afferrò il gallo e lo portò via il gallo iniziò a gridare la volpe mi ha preso porta il gallo per boschi sicuri verso paesi lontani verso terre straniere terre ai confini del mondo in un reame ai confini del mondo in uno stato ai confini del mondo gatto gattonovic salvami il gatto nel campo sentì la voce del gallo si lanciò all'inseguimento raggiunse la volpe liberò il gallo e lo riportò a casa sta attento galletto gli dice il gatto non ti affacciare più non credere alla volpe ti mangerà senza lasciare nemmeno un ossetto il vecchio se ne andò di nuovo nel bosco a lavorare e il gatto gli portò da mangiare andandosene il vecchio raccomandò al gallo di fare la guardia alla casa e di non affacciarsi ma la volpe stava spiando aveva una voglia matta di mangiare il gallo si avvicinò all'isba e iniziò a cantare chi ti richiga il letto presta d'oro graziosetto mostrati fatti ammirare ti darò dei piselli da mangiare tanto grano da farti scoppiare il gallo camminava avanti e indietro per l'isba e taceva la volpe di nuovo iniziò a cantare la sua canzoncina e lanciava dei piselli attraverso la finestra il gallo beccò i piselli e dice no volpe tu non mi inganni tu vuoi mangiarmi senza lasciare nemmeno un ossetto ma cosa dici galletto io volerti mangiare vorrei solo che tu venissi ospite da me che vedessi come me la spasso ed essi un'occhiata alle mie cose e giù a cantare chi chi richiga il letto presta d'oro graziosetto con le piume variopinte mostrati fatti ammirare dei piselli hai avuto in dono ti darò anche del grano il gallo di adesso un'occhiata dalla finestra e subito la volpe lo afferrò il gallo si mise a gridare a squarciagola la volpe mi ha preso porta il gallo per boschi sicuri per fitte pinete per monti e mari vuole mangiarmi senza lasciare nemmeno un ossetto il gatto nel campo sentì si lanciò all'inseguimento liberò il gallo e lo riportò a casa non ti avevo detto non aprire la finestra non affacciarti la volpe vuole mangiarti senza lasciare nemmeno un ossetto sta attento dammi ascolto domani saremo molto lontani il vecchio di nuovo se ne andò a lavorare e il gatto gli portò da mangiare la volpe scivolò sotto la finestra e iniziò a cantare la stessa canzoncina canto tre volte ma il gallo non fiatava la volpe dice guarda un po il gallo oggi è divenuto muto no volpe non mi incanni non mi affazzerò la volpe iniziò a lanciare piselli e grano attraverso la finestra e riprese a cantare chiccherichì galletto cresta d'oro graziosetto con le piume variopinte mostrati fatti ammirare ho un enorme appartamento pieno di chicchi di frumento mangerai fino a scoppiare poi aggiunse se tu vedessi galletto quante rarità ci sono da me mostrati dunque galletto basta non credere al gatto se avessi voluto davvero mangiarti l'avrei fatto da un pezzo invece vedi mi sei simpatico ti voglio far vedere il mondo darti dei buoni consigli e insegnarti a vivere andiamo galletto mostrati ti metterò dietro l'angolo e si appiattì di più contro il muro il gallo saltò su una panca e guardò lontano per assicurarsi che la volpe se ne fosse andata ma non appena si fu affacciato la volpe lo afferrò e chi si è visto si è visto il gallo si mise a gridare come il solito ma il gatto non lo sentì la volpe portò il galletto oltre la giovane abetaia e se lo mangiò lasciando sparpagliare al vento la coda e le piume il vecchio e il gatto arrivarono a casa e non trovarono il gallo per quanto si affliggessero alla fine dissero ecco dove conduce la disubbidienza grazie a tutti